Carissimi amici, vorrei un attimino soffermarmi. Voi mi conoscete come un cabarettista, un pariapoco cabarettista, però penso che a volte bisogna anche fermarsi un attimo e riflettere. Proprio ieri mi ha chiamato una persona, si è complimentato con me, mi ha detto: Giacomo, sai, sono felice perché hai portato un sorriso in ospedale a mio padre, malato di cancro. Io naturalmente, sentendo questo, io sono una persona molto sensibile. Sì, mi è un po' venuto giù anche una lacrima, ma quella lacrima, credetemi, era una lacrima d'amore, una lacrima piena di gioia, portare un sorriso alle persone che stanno male. Pariapoco scherza, Pariapoco recita, Pariapoco canta, balla, suona, ma forse a volte bisogna anche fermarsi un po' per capire un po' quello che sta succedendo nel mondo. Figli che uccidono i propri genitori, genitori che si separano, matrimoni che vanno in fallimento. Questo perché? Perché non c'è pace in questo mondo. Abbiamo passato il Natale, è venuto il 2017, abbiamo festeggiato, è arrivata l'Epifania che tutte le feste porta via. Ma a me mi è giunta anche una lettera dove io vorrei leggervi, una lettera piena d'amore, di affetto. Vita quotidiana, fatta da coppie in crisi, difficoltà economiche, barriere architettoniche non superate, problemi di lavoro e salute, ma soprattutto vite spezzate in nome di un Dio che inneggia all'odio. Ma quale Dio può mai volere la morte di civili inermi che lottano per la sopravvivenza? Persone normali, di qualunque razza, religione o città di origine, che cercano di vivere la normalità. Magari in un mercatino di Natale, bambini vittime della violenza barbara di persone senza scrupoli. Solo quel Dio vero, fonte di amore, di fratellanza e portatore di pace, può dirsi degno di questo nome e far arrivare nei nostri cuori e nelle nostre famiglie il vero Natale, magari meno attaccato ai beni materiali, ma tanto ricco di amore. Bene, io vorrei ringraziare l'autrice di questa bellissima poesia, la signora Melina Sturniolo. La ringrazio di cuore veramente. Amici, io vorrei dirvi tante cose, ma credetemi, tante cose. Ma la cosa più bella, la cosa più importante che voglio dirvi, di volervi bene, di amarci uno con l'altro. Vogliamoci bene, ma bene, un bene che deve essere pieno di amore. Amiamoci, stiamo più vicini ai nostri figli. Voi mamme, lavorate, sì, dovete andare a lavorare, ma credetemi, sarebbe bene che voi mamme lavoraste per mezza giornata, l'altra giornata concedetela ai vostri figli, state vicino ai vostri figli, amateli, curateli, parlate con i vostri figli, amate la famiglia, amate la persona che avete sposato. Bene, concludo qui nel dirvi che io ho voluto un attimino fermarmi per riflettere,
riflettere. Ciao, dal vostro amato cabarettista Pariabu. Pace a questo mondo.